Chi era davvero Jeffrey Epstein? Mr. Epstein, how long have you been sexually attracted to underage minor females? Are you kidding? Assert my 6th Amendment, 14th Amendment, and 5th Amendment rights under the U.S. Constitution. Therefore, at the moment, I cannot answer that question. Quello che state per ascoltare non è un film, e nemmeno un complotto. È il contenuto di oltre 3 milioni di documenti giudiziari che, fino a quest'anno, erano blindati sotto segreto di Stato. Scusate l'interruzione, solo che questo video probabilmente verrà bannato, quindi vi chiedo ragazzi di supportare questo video con un like e un commento affinché non venga bannato o segnalato dall'algoritmo di YouTube. Buona visione. Siamo nel 2026 e l'FTA ha finalmente costretto le autorità a lasciare l'ultimo definitivo carico di prove. E quello che emerge fa tremare i palazzi del potere partendo da Washington fino a Londra, fino alla Silicon Valley. Oggi non parleremo solo di Epstein, l'uomo che sapeva troppo ed è morto nel momento giusto per molti. Oggi parleremo del sistema, di come un uomo senza laurea sia diventato il custode dei segreti più inconfessabili dell'elite globale. Metteremo in fila i nomi, dai voli di Donald Trump e mail a Bill Gates, fino alle ombre che avvolgono l'intelligence internazionale. Per capire l'orrore dobbiamo capire l'uomo. Jeffrey Epstein non è nato miliardario, era il figlio di un giardiniere a Brooklyn. Eppure, negli anni 70, lo troviamo a insegnare matematica e fisica alla Dalton School, una delle scuole più prestigiose di New York, frequentata solo da figli di miliardari. Ma la domanda è, come ci è arrivato senza una laurea? E già qui iniziano le prime anomalie. Già la Dalton, il suo comportamento con le studentesse era già nell'aria, ma invece di ricevere una denuncia, ottenne un posto a Wall Street. Entra alla Bear Stearns e in pochissimo tempo scala tutte le vette finanziarie. Ma il vero salto avvenne con un incontro specifico, con una persona specifica. Leslie Wexner, il proprietario di Victoria's Secret. Conoscete il marchio, no? I nuovi file del 2026 confermano ciò che molti sospettavano. Wexner diede ad Epstein una procura totale dei suoi beni. Ma Epstein non gestiva solo i suoi soldi, usava il suo jet privato, viveva nelle sue case di lusso, nella villa a New York a Manhattan. E ora vi chiedo, perché Wexner, un personaggio così altolocato, ha dato le chiavi del suo impero a un personaggio come Epstein? La risposta è nel metodo che Jeffrey Epstein stava perfezionando, cioè diventare indispensabile, ma non per i soldi che faceva guadagnare, bensì per il servizio che offriva. E ora andiamo al punto più oscuro, quello che i documenti chiamano The Program. Epstein non agiva da solo. Al suo fianco c'era Ghislaine Maxwell, la figlia di un magnante di un'editoria britannica, sospettato per i suoi legami con il Mossad. Insieme avevano creato una macchina di reclutamento industriale. Il meccanismo era diabolico. Non cercavano solo in ambienti degradati, addescavano giovani ragazze, a volte minorenni, promettendole borse di studio oppure una carriera nella moda. Poi dopo venivano portate nella villa di Palm Beach o nell'appartamento a New York per dei semplici massaggi. Ma era una trappola, perché una volta entrate all'interno del sistema venivano manipolate e costrette a reclutare altre ragazze, in una sorta di schema piramidale dell'abuso. And then it's just a little part of what they've got. E poi c'era l'isola. Little St. James, un paradiso tropicale trasformato in un buco nero per la legge. I file rilasciati quest'anno descrivono la presenza di telecamere nascoste in ogni angolo della casa su Little St. James. Epstein non voleva solo soddisfare i suoi appetiti, voleva le prove. Se porti un politico, una persona importante o un CEO sull'isola e lo metti in una posizione compromettente,
quell'uomo non è più tuo amico, è una tua proprietà. Questo era il core business di Jeffrey Epstein, il ricatto sistematico. E ora parliamo dei nomi e partiamo dal più discusso, Donald Trump. Nei nuovi files del 2026 il suo nome appare più di 3.000 volte. Questo è un dato che scotta. I registri confermano che Donald Trump ha volato diverse volte negli anni 90 sopra l'aereo chiamato Lolita Express. Non posso dirvi i dettagli, se volete fate stesso voi una ricerca. Tuttavia bisogna essere onesti per evitare comunque il ban. I documenti mostrano anche una rottura profonda tra i due nel 2004. Trump sostiene di averlo cacciato da Mar-a-Lago dopo che Epstein aveva infastidito una dipendente del posto. An invitation into Donald Trump's world. Shows the future president welcoming Jeffrey Epstein to his Mar-a-Lago estate. Ma i file contengono alcune email di Epstein che parlano di Trump in modo derisorio. Per esempio, c'è questo biglietto per gli auguri ad Epstein scritto da Trump per il suo 50° compleanno, ma ovviamente Trump smentisce tutto dicendo che è opera dei suoi nemici. Però c'è un punto che non è chiaro. È stato stesso Trump a firmare affinché questi documenti potevano essere rilasciati. È la mossa di un uomo che non ha niente da nascondere o è un attacco preventivo per sporcare tutti gli altri? Perché nei file non c'è solo lui, c'è anche Bill Clinton, citato per i suoi 26 voli sull'aereo di Epstein, ma ovviamente lui ha negato tutto, pur avendo testimonianze che lo collocano sull'isola. In più all'interno di questi file del 2026 ci sono le dichiarazioni di vari piloti che si ricordano perfettamente il volto dell'ex presidente. Non voglio nemmeno parlare di un altro ospite che è stato confermato stesso in questi nuovi file, Stephen Hawking. Non ne voglio parlare perché lo immagino tipo Passiamo alla Silicon Valley, perché il nome più ricorrente in questi nuovi file è proprio quello di Bill Gates. I documenti confermano che Epstein cercò di ricattare il fondatore di Microsoft riguardo una presunta relazione con una giocatrice di volley russa. Poi un'altra domanda: perché Gates continua a vedere Epstein anche dopo la condanna del 2008? Gates sapeva per cosa fosse condannato Epstein. Le risposte ufficiali sono vaghe, parlano di filantropia, ma le email dicono altro. Poi c'è anche un altro nome molto importante, Elon Musk. I file menzionano un suo presunto interesse all'acquisto dell'isola nel 2013. Musk ha sempre negato con forza questa dichiarazione, ma il fatto che il nome compaia in note legate a incontri logistici solleva qualche domanda su quanto fosse estesa la rete di Epstein anche sul mondo tech. Ma la domanda finale è: per chi lavorava Epstein? Molti file suggeriscono che fosse un asset dell'intelligence. Raccogliere video compromettenti sui leader mondiali è il sogno di ogni agenzia di spionaggio, perché anche la facilità con cui entra ed esce dai guai suggerisce un tipo di protezione che va oltre la ricchezza. Nei documenti pubblicati dalla Commissione della Vigilanza USA nel dicembre 2025 sono apparsi scatti dell'interno della villa di Little St. James. Sembra un film horror. C'è questa poltrona da dentista, completa di attrezzi come trapani e strumenti medici. Si trova in una stanza nel seminterrato. È un'immagine spiazzante. Non c'è una spiegazione ufficiale nei file del perché fosse lì, il che alimenta le teorie più oscure. Torture, procedure mediche non autorizzate o un semplice fetish. Ma se notate, sulle pareti di questa stessa stanza troviamo circa 12 maschere in lattice raffiguranti persone con espressioni neutre e inquietanti. Gli esperti dei file suggeriscono che fosse un modo per traumatizzare o controllare la vittima. Una specie di gioco di ruolo, ma molto più macabro. È stata fotografata una stanza con poltrone in velluto rosso, stile cinema o club privato. Accanto una lavagna, con varie scritte come potere, giudizio e controllo.
con nomi delle vittime, in questo caso censurate. È come se fosse la sala di controllo da dove Epstein pianificava tutto. Ma se pensate che questo è macabro, beh, per niente. I file del 2026 ci portano ancora più in fondo, in un territorio dove la realtà supera l'orrore dei film. Tra le testimonianze più scioccanti e controverse emergono i racconti di alcune sopravvissute che parlano di rituali che vanno oltre l'abuso fisico. Si è parlato spesso di teorie estreme, quasi incredibili, ma c'è un video che ha fatto il giro del mondo. Quello di Gabriela, una delle giovani vittime portate in Messico. In un momento di puro terrore e disperazione, Gabriela urla delle parole che gelano il sangue, parlando di atti di cannibalismo e di consumo di carne umana durante alcuni incontri dell'elite sull'isola. Però queste accuse, per quanto estreme, trovano spazio nei nuovi dossier con il nome di deposizioni non verificate. Non ci sono ancora prove forensi definitive. Quindi amici miei, io vi chiedo, era solo un modo per terrorizzarle e controllarle? O c'è qualcosa di ancora più scuro dopo le porte di Little St. James? Arriviamo al 2019. Epstein viene trovato morto nella sua cella. Un suicidio, dicono. Ma i file del 2026 riaprono un'altra ferita. Telecamere rotte, guardie che dormivano nello stesso momento. È un'autopsia che parla di frattura all'osso ioide, tipico dello strangolamento. Con la sua morte il processo si è fermato. Molti hanno tirato un sospiro di sollievo, ma i documenti che abbiamo analizzato oggi ci suggeriscono che, anche se è morto l'uomo, il sistema continua lo stesso a funzionare. Perché questi file non sono solo cronaca nera, sono la prova che esiste un'elite che si crede al di sopra di ogni morale e di ogni legge. E beh, amici miei, cosa ne pensate? Questi nomi che sono usciti bastano a fare giustizia o stiamo solo grattando la superficie? Scrivilo nei commenti e mi raccomando, se ti è piaciuto il video non dimenticarti di iscriverti e di lasciare un like. Alla prossima!